O���io Noi Sono dispinte Tornati Lugare Noi Ma non c'è la festa della Bruna? La festa della Bruna Oggi stata quella festa della Bruna Ma che cazzo Le scada, non c'è la festa della Bruna Ma toccasero su tutto il culo Ma toccasero la ciazza E tutto l'acqua da prisa da affangulo bro ahahah te l'avevo detto io basta con questi panini all'aghi te è morto buon pregiussiamo guardiamo che ti vedi a mettere sotto la batteria no signore e vedi che ci vedi alla soltà a quadro sopra San Francesco va bene hai capito? vicino all'arione sto va bene vedi che la sedia la porto io così attacchiamo la madre a Gaudiano sei